In passato ho parlato della bellissima bandiera della Sardegna legata alla leggenda dei Quattro Mori. Ho anche parlato del perché la bandiera inglese è uguale alla bandiera genovese. Ma oggi voglio raccontarvi qualcosa legato alla bandiera più antica del mondo. Ufficialmente risale al 1219 e da allora non è mai stata cambiata. La bandiera della Danimarca è quella usata ininterrottamente da una nazione indipendente per il periodo più lungo al mondo. Questa bandiera, che è anche conosciuta come Dannebrog, ovvero panno danese, ha uno sfondo rosso con una croce bianca spostata leggermente verso l'asta. La bandiera danese, per similitudine, è un po' la madre di moltissime bandiere dei paesi nordici, quali la Svezia, la Norvegia, l'Islanda, la Finlandia, insomma tantissime. Però per spiegare i suoi colori bisogna guardare alla tradizione antica di Danimarca, che con una leggenda racconta che la bandiera danese avrebbe origini divine, in quanto risulterebbe essere caduta dal cielo durante la battaglia di Lindanisse, che poi è la zona dove si trova oggi Tallinn, la capitale dell'Estonia. La leggenda parla del re Valdemar II, che guardando il cielo vide una grossa croce bianca. Per lui il significato era chiarissimo. Le divinità gli stavano dicendo di attaccare gli estoni, e così fece. Lo sfondo rosso della bandiera vuole richiamare il sangue versato dai danesi in quella battaglia, e la croce bianca è quella vista nel cielo dal re Valdemar II. Per i danesi la bandiera è veramente importantissima e spesso viene usata come decorazione principale per celebrare eventi di un certo rilievo, come i compleanni e le feste importanti. Ma voi lo sapete che sul simbolo della Coca-Cola vi è nascosta una bandiera danese? Ecco, cercatela e fatemi sapere nei commenti dove si trova. Ciao!